Vai nero, salva Klaw. Vai così. Ah, che pensavo... Era meglio se lasciavo perdere. Dai su, dammi tempo, ok? Devo fare il grande, vai, giusto? Stupido. Ah, ah, ah... Merda! Cos'altro può andare male? Vediamo che regga. Non è un buon segno. Non è un buon segno. Erra, ferma. Non è un buon segno. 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 Sì, c'è un trato! Arrivato! Sì, c'è un trato! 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 C'è un trato! Sì! C'è un trato! Sì! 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 No! Ah, merda, è freddo. Ah, merda. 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 Ah, merda.